Un saluto a tutti, siamo di nuovo qua con il TM. Sarà uno degli ultimi giri perché dopo uso ancora il Tenere un mesetto fino a fine novembre e poi Giro delle Pertiche, ragazzi, si chiama il Giro delle Pertiche. Un giro che mi piace fare spesso, mezzo ai boschi, curve, tornanti, strada stretta. Ci sono varie opzioni per fare questo giro. Oggi facciamo l'opzione andando su da Muro di Casto. Ok, partiamo.
laghetto di Bongi. Un attimo di pausa. L'autunno sta arrivando.